Buonasera a tutti, sembra di essere al tour che stiamo affrontando che si chiama casa di riposo tour, nel senso che mi sembra un po' mi so aggirato ma se la FIA non te la porti da casa stasera è un po' dura, per un fatto di coetanità diciamo io sono contrario alla coetanità perché a me mi grabba la topa la giovane, allora ammazzatevi e allora ho visto un amendo, se ridete c'è anche da ridere, poi mi hanno detto che dovete rientrare alla casa di riposo, se che mi sono fatto anche presto Devo dire che Pier Mario secondo me un po' io non ha sgassato con quelle canzoni lì e gabe e i annaci sono anche belle però in un contesto così io mi immaginavo qualcosa di diverso con questo vino strepitoso io pensavo subito fammi un fa ragazzo ammazzatevi e dice strangers in the night extensi glanzi under in the night what were they no perchè un po' la versione vera io vado da lui l'abbraccio e faccio strange in the night strange in the night before the night was through something in your eyes was so inviting something in your smile was so exciting something in my heart told me I must have you and strangers in the night two lonely people we were strangers in the night up to the moment when we sat up first alone little did we know love was just a glance away warm and rising down so we Attacca Gioachic che se n'ha n'ha l'abbraccio quattro rotoli carteggiani che a doppio velo che non te rasca il culo ha solo 50 centesimi abbiamo bacinella bacinella bacio un regalo se acquisterete la scopa spazza tutto cacca e caccoli di casa vostra se non c'avete la casa sono cazzi i vostri abbiamo fame arretrata che non se mangia quattro giorni abbiamo voglia di fare una scopata che so tre anni che se pipa abbiamo voglia di mandarvi tutti quanti a piappon del culo perchè se la vada la gente si guadagna un cazzo eeeh sono cazzi i tuoi rivolta per l'usconio uguale a quelli come lui sono dentro un fosso e in mezzo all'acqua sporca e per l'usconio e per l'usconio e per l'usconio si guadagna un e per l'usconio E' come bello il vino, bianco, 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 rosso è il mattino, sento male a un fianco, vita, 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 sera dopo sera, fuggi tra le dita, spera, mira, spera. Laito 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 Laito